Siamo l'uomo E' vero che è la rete che tiene il palo Che è la linea che tiene il palo Il filtro tiene il palo Dai dai se ti raggiunghi gli altri pali E lì è il primo gradino Poi magari ce ne sono altri Sono messi al contrario Eccolo qua Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti